stasera Alessandra Fuda leggerà alcune poesie scritte da lei. Alessandra scrive poesie fin da bambina, ma solo recentemente ha trovato il coraggio di far conoscere i suoi scritti ad un pubblico un pochino più esteso. Dal 2021 ad oggi le sue poesie hanno ricevuto tanti riconoscimenti: premio Alda Merini nel 2022, premio Marco Polo nel 2024, giusto per citarne qualcuno. E nel 2023 decide di pubblicare una sua raccolta personale intitolata Un cuore tra le righe. Stasera ce n'è già qualcuna e ha composto una proprio per questa giornata che si intitola Oltre le apparenze. Sono molto felice di essere qui stasera, e non solo perché ho avuto la possibilità di potermi far riconoscere, ma anche perché la reputo una bellissima iniziativa. E come ha anticipato, ho voluto scrivere qualcosa riguardo questa serata e l'ho voluta intitolare Oltre le apparenze, perché purtroppo in un mondo come quello il nostro ad oggi si guardano molto solo le apparenze e non si va quasi mai oltre. Ho cercato curiosa il termine disabilità e credo che nella definizione ci sia qualcosa che non va. Parla di svantaggio personale e ridotta uguaglianza, ma credo che ciò valga per chi d'amore non ne capisce abbastanza. È vero, la vivo ogni giorno questa signora e la vita me la rende un po' più dura, ma ho capito che per ogni problema il tuo cuore ne custodisce la cura. Sono frequenti i giorni in cui vorresti mollare, ma vale la pena rinunciare all'incanto della luce del sole? Per la gente sei diverso se non parli come loro, ma tu lo fai con l'anima e con gli occhi, perciò lo fai in un altro modo. Per la gente sei diverso se non riesci a camminare, ma non sanno che dove non arriva il passo è già arrivato il cuore. Per la gente sei diverso se non hai il dono di ascoltare, ma sappi che è peggio un sordo che per egoismo non vuol sentire. Disabile non vuol dire essere diverso e svantaggiato, vuol dire che con un po' più di sacrificio anche tu potrai avere ciò che hai sempre desiderato. Se la gente ti guarda, lasciala fare, perché in un modo o nell'altro avrà sempre da dire. Diverso è colui che ha il veleno nel cuore, perché il difetto più grande è la cattiveria di chi non sa come amare. Siamo stelle che abitano lo stesso cielo, petali di un solo fiore uniti allo stesso stelo. Siamo le dita di una sola mano, quella di Dio che ci sorregge e ci porta lontano.